Ci siamo, alla fine il grande passo è stato fatto e si è raggiunto un accordo, ma credetemi quando vi dico che di questo strumento se ne sentirà ancora parlare per parecchio tempo. Ecoffee, il caffè economico che lascia l'amaro in bocca. L'accordo sul MES è stato raggiunto l'altro ieri dai vari ministri delle finanze dei vari paesi europei. Per noi c'era il nostro ministro dell'economia, Gualtieri. Partiamo subito col precisare per l'ennesima volta che questo strumento ancora non è stato adottato e chi lo adotterà avrà un supporto per i sistemi sanitari del proprio paese. Quindi attenzione, non stiamo parlando del MES, quello con le condizioni, stiamo parlando del cosiddetto MES senza condizioni, del quale ho già parlato nel video qui in alto a destra. Andatelo a cliccare se volete scoprire perché non è realmente senza condizioni. Sull'importo del prestito non ci sono particolari novità, si tratta sempre del 2% del PIL registrato durante il 2019 e per l'Italia ammonta a circa 36-37 miliardi di euro. Complessivamente quindi il MES potrà erogare 240 miliardi di euro ai paesi che ne faranno richiesta. La novità però sta nei tempi di restituzione di questo prestito. Voglio sottolineare questo punto, sono soldi prestati, non regalati. Quindi un domani dovremo restituirli nel caso in cui accetteremo di usarli. Il tempo di rimborso sarà di 10 anni e la cosa ancora più interessante è il tasso di interesse che ammonterà allo 0,1%, che è un tasso veramente vantaggioso soprattutto per alcuni paesi. Per farvi capire prendiamo come esempio i titoli di Stato italiani a 10 anni. Noi su questi titoli paghiamo l'1,8% di rendimento, mentre sul MES pagheremo lo 0,1%, tipo 18 volte più conveniente. Dal punto di vista dei tassi è assolutamente vantaggioso per l'Italia utilizzare il MES senza condizioni. Tuttavia, per essere proprio precisi, ci sono altre due voci di spesa che spesso non vengono dette. Il costo una tantum corrispondente allo 0,25% dell'importo e il costo annuale pari allo 0,005%. Sono comunque, anche tenendo conto di quelle spese, tassi veramente vantaggiosi per l'Italia. Queste linee di credito saranno erogate dall'1 giugno. Attenzione però, l'1 giugno non è che accettiamo il MES. L'1 giugno possiamo decidere se adottare o no il MES senza condizioni, che significa che tutti i paesi sovrani, quindi tutti i paesi dell'Unione Europea, saranno in grado di decidere se utilizzarlo oppure no, non ci viene imposto nulla. E la notizia positiva è che non dobbiamo decidere subito, abbiamo tempo fino a dicembre del 2022 addirittura per prendere questa decisione. Le reazioni a questo accordo sono state le più svariate, vi cito solo quella del presidente dell'Eurogruppo David Sassoli che ha attaccato le forze politiche di opposizione italiane, dicendo: tutti quelli che hanno fatto perdere tempo agli italiani e hanno lanciato offese adesso abbiano il coraggio di chiedere scusa. C'è anche da registrare che questo accordo rischia di spaccare la maggioranza e quindi di dividere il governo, cosa che in questo momento non sarebbe per nulla auspicabile perché questo genere di cose, durante un periodo di crisi, possono essere abbastanza esplosive. Se infatti il Partito Democratico sembra essere molto propenso ad utilizzare questo strumento, il Movimento 5 Stelle è ancora diviso al suo interno a riguardo. In particolare i pentastellati si avvicinano di più a quel coro che è stato innalzato nelle settimane scorse gridando al fatto che questo MES sia uno strumento pericoloso. In questo senso direi sia significativa l'espressione utilizzata da Giorgia Meloni, che ha detto che è una specie di trappola per topi. Se si ponesse la questione in Parlamento, quasi sicuramente in questo momento non verrebbe adottato questo strumento. Sicuramente però molti di voi si staranno chiedendo che cosa ne pensa il nostro Premier Conte di questo MES senza condizioni. Fondamentalmente la sua posizione è stata molto coerente nel tempo, non è mai cambiata. E sicuramente non ha osteggiato il MES, ma ha sempre sottolineato il fatto che sia uno strumento inadeguato a queste circostanze. Infatti anche ieri ha ribadito che propende per l'adozione dei Recovery Fund per far fronte a questa emergenza. Dei Recovery Fund ho già parlato nel video qui in alto a destra. A questo proposito il Premier Conte ha detto: attendiamo la proposta che la Commissione europea metterà sul tavolo tra qualche giorno. Naturalmente se ci saranno sviluppi in merito non esiterò a fare un video, nonostante io lunedì abbia un esame, eccetera, eccetera. Questo quindi è lo scenario europeo in questo momento. Non vi ho parlato però di alcuni punti caldi di questo accordo. Ad esempio, magari quando avrò un pochino più tempo, riuscirò a fare un pillole di diritto riguardo alla sorveglianza rafforzata.
Andremo ad analizzare un pochino di diritto dell'Unione Europea e vedremo se il nostro paese rischia di cadere in preda a un'istituzione europea oppure queste sono solo dicerie messe in giro da chi vuole fare campagna elettorale. Prima di passare alla curiosità economica di oggi, fatemi sapere se questo video vi è piaciuto e fatemi sapere se vorreste questo pillole di diritto nei commenti qui sotto. Lo sapevate che la Coca-Cola, che non mi paga, produce generalmente solo un preparato per fare la Coca-Cola, non la Coca-Cola in sé. In questo senso, l'aggiunta di acqua al concentrato e l'imbottigliamento vengono fatti da produttori terzi, con i quali Coca-Cola ha un contratto di franchising. Del franchising ho già parlato nei video qui in alto a destra.